Signore e signori, per raccoppiamoli tutti, accontentiamo Anna Rita, Kikiki, Koko Koko, canta Francesco Renga! Con tanti galli che cantano, Kiri Kiri Kiki, troppe galline rispondono, Koro Koro Koko, e sui piccioni spariscono, Kuru Kuru Kuku, tutte le papere piangono, Kara Kara Kawa Kawa, Kiki Kiko Koko, Kuru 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 Kua Kwa Kwa, Kiki Kiko Koko, Kuru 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 Kua Kwa, Bravo Francesco, bravo Francesco! Papero, prenditi cura di lei, ma non è così infatti! Lei non sa fare kwa kwa, più kwa kwa kwa, ma quello è il ballo del kwa kwa, è un'altra canzone da non confondere... Comunque, ha un po' le idee non proprio chiare, Renga, eh? Bravo Renga, bravo, Renga, mentre suoni, rispondi a questa domanda, se l'acqua scarseggia la papera? Papereggia? Ma che papera è? Galleggia! Ma non galleggia! Galleggia, quella è l'ABC! Radio 2 Radio 2 Radio 2 Radio 2